5, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 2, 1, vai, destra 4 vai, cartello sinistra 4, e pela sinistra, e piega destra, pela sinistra, occhio pianta, sinistra 3 taglia, ripeto sinistra 3 taglia, e destra 4, su sinistra 3, poi 30, guarda lontano Joe, destra 5, 50, guarda lontano, occhio rosso, destra 2, più taglia, ripeto 2, più taglia, su sinistra 3, taglia, e a rail, destra 2, doppia, su ponte, stringi, e zebra, sinistra 2, tonda, occhio rosso chiude, ripeto 2, tonda, occhio rosso chiude, e alla pianta, destra 4, tonda, e destra 2, più taglia, ripeto, destra 2, più taglia, in sinistra 3, più taglia, e pela destra, sinistra 2, corta, no, e pela destra, zebra sinistra 2, no, chiude al rosso, ripeto, no, chiude al rosso, piega sinistra, poi 20, guarda lontano Joe, pela destra, ripeto, pela destra, 30, e sinistra 3, più, ripeto, sinistra 3, più, su destra 3, in destra 2, più, più taglia, e sinistra 3, più taglia, ripeto, sinistra 3, più taglia, e alla casa, pela sinistra, in destra 2, corta, ripeto, pela sinistra, destra 2, corta, e alla casa, pela sinistra, destra 1, più, tonda, stringi, e piega sinistra, poi 30, guarda lontano Joe, destra 4, vai, e pela sinistra, subito, destra 3, corta, e alla zebra sinistra 2, chiude al rosso, stringi, chiude al rosso, e destra 3, piega sinistra, poi 20, guarda lontano Joe, pela sinistra, poi 30, e al rosso sinistra 2, più, stringi, e destra 4, pela sinistra, e destra, e finirei l'occhio, sinistra 2, più, chiude al rosso, stringi, stringi, poi 20, destra 4, e cartello, destra 3, più, no, ripeto, destra 3, più, no, il cartello, poi 20, spettacolo, destra 2, meno, stringi, ripeto, 2, meno, stringi, in pela sinistra, poi 30, Joe, guarda lontano, piega destra, e zebra sinistra 2, meno, meno, ripeto, 2, meno, meno alla zebra, poi 20, e zebra sinistra 2, più, chiude al rosso, stringi, chiude al rosso, in destra 3, corta, subito sinistra 2, e destra 3, lunga, ripeto, destra 3, lunga, per pela destra, e zebra sinistra 3, lunga, e taglia destra, e taglia destra, ripeto, taglia destra, cartello sinistra 4, e cartello pela destra e sinistra, occhio cartello, destra 2, occhio al dosso, ripeto, destra 2, occhio al dosso, e sinistra 2, corta, impiega destra, impiega destra, e pela sinistra, poi 30, e accenna destra, per sinistra 3, ripeto, sinistra 3, e pela sinistra, su, destra 4, taglia, in sinistra 2, su fine prova, ripeto, sinistra 2, su fine prova, grazie, grazie, grazie.